siamo francesi anche qui non solo su footy cos'è è un periodo francia ma motta la tua la tua pistolina quant'è piccola se neanche in una mano è la pistola del vero uomo fortunatamente ho già sbloccato gli altri accessori che può portare questo gentleman e quindi avrò altri equipaggiamenti perché non abbiamo capito cosa è successo dopo l'aggiornamento ma adesso ci siamo adesso ci siamo la francia vuole far sentire un po di di quella magia magica che si porta dentro il bri il bri sono pronto no la pistola mi sono divertito di cambiarlo d'auto si può correre con le attrezzature pesanti ma io ti vedo ma non vedo l'euro io sono ancora devo ancora rientrare sei bello come quando ti ho visto per la prima volta ma il cuchat quello che si poccia tutto dentro il fango in bf spararai un paio di colpi poi si ceperà ma si goditela però qui due colpi ragazzi perché noi abbiamo la penalità di sbilanciamento siamo troppi francia libera andiamo ma si ho un piano mon capiten andiamo come sta correndo dove stai andando in fronte dall'altra parte vive la france ma io c'è guomotta che ha sempre le idee ben chiare su dove andare ragazzi cos'è questo un inglese cotardo lo sapevo che non c'era da fidarsi mi hanno mi hanno cecchinato ne abbiamo perso uno lever dove sei io ho il binocolo sono morto puttana c'è un loro ufficiale nella finestra del bunker cuchot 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 andiamo compagni oh mio dio i gatti mi cecchinano ogni due secondi l'ho visto cadere l'ho visto cadere puttana volevo lanciare il mortale invece ho messo all'attacco fa niente compagni sono di fianco a te vai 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 dov'è massi è un po che non rientra quel codardo non fare levre sono qui levre sono qui no ho sbagliato a ragazzi è messo ai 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 si è messo la maschera levre non posso fermarci qui levre arrivano i colpi di mortaio è il momento come si lanciano le granate controllato f4g Mi sa che ce l'ho qua davanti, Levro Però siamo quasi dentro, siamo quasi dentro Gli ho ucciso uno Sei un grande Abbiamo un punto All'attack Gli ho sparato nel culo, è stato bellissimo Qua c'è una mano Arrivano, Levro Tutto il fiacco sinistro Oh fuck shit, fuck dude, mate Ci vengono a prendere il bunker Sanno che siamo qui, Levro, ci riempiono di granate, secondo me L'ho preso Sì Pistola, ben aia Da dietro, Levro, da dietro Dai ragazzi, abbiamo preso il punto Ma ormai tutti i nostri relati sono dentro Il punto d'appoggio non può essere distrutto una volta che è stato formato Uno dei nostri compagni ha una testa di ponte qua sulla sinistra Compagni, venite con me Ragazzi Ragazzi, mi era venuto un dubbio assurdo Ho dovuto altra barra per vedere se la resistenza è Ah, è morto Di fianco a me, Massi, ciao Massi Io sono dentro Via, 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 via Ci siamo, ci siamo Lui è dentro, lui è dentro Ripeto, lui è entrato Lui è entrato Oh mio Dio Mai più nella vita Ti sei cacato, è tacchino Mi è uscito tutto Spara quel bastardo Sono dentro il bunker, Massi Spara, Massi Ma come ha fatto a non morire quello lì? L'hai ucciso tu? Sì, uno l'ho ucciso Massi ce ne sono ancora Ok, ho caricato, ho caricato Sono tornato di fianco voi Aspetta Aspetta Fai la prima linea, ti pago per questo Ammazza quello con la giappia Ucciso Ma quello è cruco No No, lo dubbio ci sparo Dai, abbiamo la supremazia ormai Mamma mia, che generale sono Ma che generale sono Merda Mi ho ucciso ancora Sì, morite per me, compagni Cale il silenzio Tutti morti Uuu, anche morta Li vedo correre, Levro, arrivano qua sul nostro fianco Sì, lo so Puttana, dimmi che non dobbiamo L'abbiamo presa, sì, l'abbiamo presa Arrivano, fia con sinistro, Levro Sì, lo abbiamo preso Ahia, eh, vabbè Abbiamo preso Levro, abbiamo preso Levro Sì, abbiamo preso Levro Oddio, come mi sto Oh mio Dio Ma dai, gli ho sparato tre colpi Non l'ho preso con neanche uno Fallito Non possiamo permettergli di guadagnare slancio Buono, ho preso uno Sono nella trench Sono nella trench Vi do gli ordini Andate, compagni, andate Ho preso un altro Sì Levro, fuoco disciplinato Davvero Depravato Chi sta tirando il lottaio? Uno in chat ha scritto delle cose incredibili Cos'è? È un hacker È un hacker Un hacker russo La trencha degli scozzesi Libertà Vai, compagno, va Oh, buon Dio L'hai visto? Lì c'era uno dei nostri francesi Ahia, sono stato preso Ahia, che male Maledetto, filo spinato Ah, l'ho preso Compagni, in situazione spicy Qua sparano hardcore Sparano hardcore Sparano Vedo compagni Compagni veri qua Dove sono i miei uomini? Ah, se tutti su fianco destro Non li raggiungo Eh, io ve l'ho detto di aiutarmi Sì, indietro di voi I nostri compagni sul fianco sinistro Cadono Ah, i colpi di mortaio Feriscono la mia persona Lancia i tuoi Lancia i tuoi La tua abilità Lancia la giacca Lancia la ancora Ecco Fianco destro Fianco destro L'ho preso, l'ho preso Levro, bisogna tenere d'occhio Col fianco destro Io sono morto Sono qui adesso Arrivano tanti L'ho lisciato L'ho lisciato ancora Ma che proiettili spara Questi pa, sono tondi Sono come Oh, questo entra Oh mio Dio L'ho tolto una gamma Però mi ha ucciso Ah no, li ho sparato al volo io però Però sono morto Casino ragazzi No Il fianco destro è tutto loro Il fianco destro è tutto loro Lo stanno bombardando pesissimo Ma noi non cederemo Terreno Porca vacca Non ci sono nato niente copi Ragazzi Ragazzi Ma vai alla sala Andiamo Venite qua con me compagni A fare sauna Si ti piace Andiamo Posso venire anche io Ed è così che ci fuggirano Si fuggirano Non torneremo mai indietro compagni È stato un onore Si va bene Ma uno è impossibile Tutti morti Guarda quanti morti per diserzione Guarda Che macello Cadorna Ok ragazzi Dobbiamo tenere questo fianco Perché è il nostro fianco Ok Ok Dobbiamo correre adesso Dobbiamo andare adesso Ah il filo spinato Stanno correndo indietro Sparateli come i codardi Dobbiamo andare adesso Dobbiamo andare adesso L'ho ucciso Finché corrono Andate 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 Forza Ho preso un altro Colpi di mortaio a cazzo Yalla Yalla Non è Yalla Yalla Svea finita la stabile Sono sul loro fianco Ormai ci sono arrivato Dal punto attacca Però io non vedo il punto attacca giallo Sto arrivando Lebro Ma costeggiate tutto il fianco Che è tutto un fiume Tutto un fiume È lì davanti È lì davanti Ok sono sdraiato Sì Arrasciate quella trincea L'ho preso L'ho preso Avanza avanza Sono lì Ah Preso Dentro la trincea Ragazzi ci avete tutti di fronte Sfieco su Anche io lebro Sono dentro la trincea Preso Ayan o Massi mi hanno preso Continua a sparare Per favore Porca Guardi tutti Muoversi qui Nel ploggio umidicio Hai dato gli ordini Non ho tempo di dare gli ordini Devo seguire John Taylor qua L'hanno ucciso qui di fronte a me Casino Non mi fermerò Ragazzi Oh ne ho uccisi tre col mortaio Mamma mia Abbiamo un punto d'appoggio Ti raggiungo Venite qua Venite qua amici È morto di fianco a me Ma sentite Ce l'hai lì davanti Che ti sta puntando Lebro devi stare giù Devi stare giù Ne ho ucciso un altro Ma se ne arriva un altro Ayan Cazzo Qualcuno deve tornare Puttana Ed è il nostro momento Di correre fino alle trincee Come libere farfalle Nel cielo Sento i proiettili Sento i proiettili Che mi sfiuciano di fianco Adesso ho 4 secondi Non ho Dono la forza di correre Felice Ai Cazzo È morto davanti a me Capitano Ma si è andato uccidato Andiamo a tenere Col fianco ci Stiamo arrivando Il tuo ufficiale è qui Lebro sto arrivando Ce l'ho davanti Ce l'ho davanti Lebro sono qui Ho del mortaglio Presa il volo Presa il volo Via Venite qua darmi una mano Venite qua Venite qui Vi ho dato l'ordine Così sarete tutti più precisi Più abili Ce n'è uno dietro al carretto Pam Mamma mia One long shot Fucking Tiriamo di mortaio Su quel carretto Che vi piace tanto Andarli dietro Eh crook infami Ne arrivo uno Dalla trinzia Ne arrivo uno Dalla trinzia Aia Ne sono morto Ne arrivo uno Dalla trinzia Ne ho ucciso uno Col mortaio Immagino È lì È entrato Preso La manca Io l'ho visto mancare No amico Kill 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 Mamma mia Il mortale ha fatto un macello Come attaccare la posizione Mi hanno baionitato amici Abbiamo perso una posizione Siamo arrivati uno a uno Eh sì No Un pareggio Un pareggio All'ultimo momento All'ultimo momento Mamma mia Incredibile Vediamo che la camera ci lascia Con questo Contropiano della pozza Siamo stati molto bravi Abbiamo combattuto bene Compagni Mamma mia Un'ottima partita Ucciso Quanta gente ha ucciso Sono quello che ha impiegato Il tempo massimo Nello scatto Quindi sono proprio Un anziano Signori è stato Un piacere Giocare con voi E a questo punto Ce ne andiamo Ci rivediamo Al prossimo video Di Rabadonitabal Alla prossima Un'ottima partita Un'ottima partita